15° ed ultimo turno del girone andata, ultima gara dell'anno per il campione di eccellenza siciliana. Ci trovavamo allo stadio Nino Vaccaro di Mazara del Vallo per approfondire la sfida tra il Mazara Calcio di mister Marino e il Geraci di mister Claudio Grimaudo, reduce dalla sconfitta interna al comunale di Castellana Sigula, dove la Don Carlo Misilmeri si affermava per 2-0, terza sconfitta consecutiva per la compagine madonita, che è scivolata al 6° posto in classifica dopo un inizio brillante di stagione, pari a reti bianche invece per la compagine dei Canarini sul campo della Parmonval. Nell'ultima uscita a dirigere l'incontro il signor Vincenzo Braschi di Trapani, i suoi assistenti Manfredi Canale e Marta Di Franco, entrambi nella sezione di Palermo. Grazie alle immagini a cura di Mario Carpinteri abbiamo scoperto i 22 protagonisti di questa sfida. Un occhio attento alla formazione del Geraci, che si schierava in campo con Sesè, difese pali, in linea 4 composta da Valenza, Scalisi, Chiazzese e Tarantino, in mediana Bisogno, Bognanni e Marsala, tridente composto da Saluto, Velardi e Serio. Prima occasione di marca ospite al terzo di gioco con la scorribanda di Gioacchino Serio sul versante mancino, che penetra in area di rigore, sfortunato però il numero 10 Madonita. Nell'ultimo rimpallo si spegne comodamente tra i guantoni di Iacono la sfera, dall'altro dal 24° cross di Bulades e Scalisi però a sgomberare l'area di rigore sul veneloso tentativo del numero 7 ex Biancavilla. Al 27° lancio parabolico di Giardino, che pesca Paladino, il quale addomestica la sfera calciando violentemente verso la porta di Sesai. Solo la traversa a salvare il Geraci. Al 38° primo tempo piuttosto noioso e molto spezzettato. A fotografare infatti l'andamento della sfida sin qui il tentativo totalmente fuori misura da parte dei Canarini. L'ultima emozione della prima frazione di gioco, ancora di marca locale, sempre dalla destra le insidie maggiori, con Bulades che calibra il cross da destra, prova ad avvitarsi in bicicletta a Caronia, non riuscendo a sortire però gli effetti sperati. Si spegne così la prima frazione di gioco sull'ultimo tentativo da corner da parte del Geraci. Duplice fischio il direttore gara e squadre che guadagneranno gli spogliatoi sul parziale di 0-0. Non tantissime sin qui allo stadio Nino Vaccaro di Mazara del Vallo le emozioni di questa ultima sfida del 2019 per Mazara Calcio e Geraci. Passiamo allora con le nostre immagini al film della ripresa, che si apre col tentativo da sinistra da parte di Serio. Giardina nel tentativo di rinviare svirgola la sfera, facendo percorrere un brivido lungo la schiena di Iacono. Al corner che ne consegue Bisogno siglerebbe anche il gol dell'anno, ma gioco fermo per fallo di confusione. Era stato un Eurogol in rovesciata, quello del numero 8 di mister Grimaudo. Inizia la girandola di cambi con Di Maggio che prende il posto di Marsala tra i Madoniti. Al 57° occasione pericolosa per il Mazara con Caronia che non riesce a chiudere sul secondo palo. Superata da 2 minuti l'ora di gioco, ci pensa allora Di Maria per gli ospiti a portare in vantaggio i Blaugrana con questo diagonale col destro che inganna uno Iacono non esente da colpe. Geraci in vantaggio allo stadio Nino Vaccaro. Il gol dalla panchina, quello di Francesco Di Maria, che porta in vantaggio la compagine di mister Claudio Grimaudo. Reazione allora del Mazara all'altro lato, punizione da destra per i Canarini, con Agate che raccoglie la respinta corta spaventando Sesai con un colpo di testa che lambisce il palo. Staffetta tra i Madonini con Grimaudo che prende il posto di Bognanni. Al 71° poco dopo anche Saniong che prende quello di Velardi. Al 78° azione convulsa dei Canarini con Coneghi, Nescherbini, surplus del numero 7 che tenta il tiro, resta lì il pallone per Messina, il quale non ci pensa su due volte e trafigge Sesai con un imparabile destro. Ristabilita la parità del punteggio al Nino Vaccaro 1-1. All'iniziale vantaggio di Di Maria ha risposto Messina. Geraci che non ci sta e produce una palla gol sul calcio d'avvio successivo con Saniong che manda in profondità Serio, attento in uscita bassa Iacono. All'80° ancora Saniong che penetra in area di rigore, strattonato al limite, forse un fallo di mano che costringe il direttore di gara alla massima punizione. Occasionissima all'81° per il Geraci. Sul punto di battuta si presenta Gioacchino Serio che sciupa però questa palla gol calciando alto sulla trasversale della porta di Iacono. Rischia anche la beffa la formazione del Geraci, infatti Conè depositerebbe in rete, ma anche in questo caso viene ravvisata posizione di offside del numero 19, anche se resta qualche dubbio dal nostro ferma immagine. Terminerà così allora allo stadio Nino Vaccaro, senza vinti né vincitori, si dividono un punto per parte nell'ultima sfida dell'anno Mazara Calcio e Geraci. Geraci che sale a quota 26 punti in classifica, 20 invece quelli raccolti dai Canarini. Un saluto allora amici appassionati, appuntamento al nuovo anno, auguri e buone feste da tutta la Wii Sport. Auguriamo.